Siamo con Marco Dolfin, consigliere regionale, reduce da un incontro che riguarda il Consiglio regionale che ha fatto anche lui il suo compleanno, 50 anni. 50 anni, 1970-2020, poi dopo c'è stata la pandemia, non c'è più stata la possibilità di poter organizzare la cosa. Ieri al Palazzo Labia, sede della RAI regionale del Veneto, c'è stata questa kermesse, questo evento organizzato dalla Regione del Veneto in collaborazione ovviamente con la RAI, alla presenza di tanti ex diciamo così, consiglieri, presidenti, decani, come c'era anche il nostro concittadino Carlo Alberto Tesserin, che ha avuto modo anche di portare un suo saluto oltre a un suo pensiero durante appunto la cerimonia, e c'è stato appunto questo evento di remake, diciamo così, di questi lunghi 50 anni. È stato anche emozionante perché si sono viste anche immagini un po' sbiadite del tempo, e quando appunto si cominciò ad avere da parte dello Stato centrale la possibilità di creare appunto le regioni che si cominciavano a diventare un ente legislativo a tutti gli effetti. Non è stata una passeggiata come veniva raccontata appunto dagli attori del tempo, però alla fine credo che insomma questi 50 anni di acqua, come si può dire, sotto i ponti ne è passata, e dunque credo che la Regione Veneto oggi stia dimostrando a livello nazionale, soprattutto anche sulla partita dell'autonomia, più volte rimarcata proprio ieri, e che lo prevede anche lo Stato centrale, poi tra l'altro questo, dunque l'interesse di andare in quella direzione, ma soprattutto di dimostrare che siamo di fronte a una regione importante che dimostra ogni giorno di dare le risposte ai cittadini, ai 5 milioni di cittadini della regione. Grazie. Lasciamo la banda proseguire. Grazie. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.